Attenzione, rigore per il Geno, entrata di Tomori su Bogliacco. La rincorsa di Reteghi e il gol. Reinders allarga per Aleflore, Aleflore al cross, colpo di testa di Tursby, Chris Pulisic in area, Chris il tiro, palo! Palo di Pulisic, palo pieno, palo netto, secondo palo colpito diretto da Chris. Badel in buca, lotta dura, Ekuban gabbia, Ekuban difende palla, il tiro fuori di Frendrup. Pulisic, Pulisic, Pulisic trova il barco, Pulisic! La grande parata di Martinez. Palla messa in mezzo, colpo di testa, la parata, tiro, niente, niente, non ce n'è ragazzi, non ce n'è. TG l'allargo per Ciucuese che torna a puntare, Ciucuese, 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 pala messa in mezzo, gol! Di Aleflore! Alessandro Florenzi! Meritato! Sta giocando una grande partita, Aleflore, di sacrificio, di voglia, di lotta! Ekuban gol, gol del Genoa, dannazione. Ekuban la schiaccia alla sinistra di Sportiello. Teo, Teo, si apre l'azione, Teo, Teo contro De Winter, Teo, Teo, Dalla, Dalla, Teo, Dalla, Dalla, Teo, Dalla, no, Dalla! Parata di Martinez, c'era Giroud libero, c'era Leao libero, Teo ci ha provato. Cris Pulli si clancia a Ocafor, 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 Ocafor contro Bogliacqua, è libero Giroud, Giroud, Giroud! Non ci credo, ma non ci credo! Cross, colpo di testa, gol! Il Matteo! Il Matteo! Il Matteo! Due a due! Due a due! Due a due il Matteo! Il Matteo! Preferisco deprimervi e portare buono se poi i ragazzi pareggiano. Semmi, Semmi dentro, Semmi, Pulisic, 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 ha trovato la strada, Cross, bello, Giroud, Giroud, gol! Goli, Olivier Giroud, tre va per noi, tre va per noi, tre va per noi! Olivier Giroud, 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 Olivier Giroud! Ancora Torsby, Torsby solo, Torsby solo, Torsby e c'è gol. Pareggia il Genoa. Grazie.